Oggi c'è il sole di dobbiamo spella tutti La cazzo la foca va Guarda che roba Questa la vedono pure da charba chic Che meraviglioso profumo di pesce Ma che mi hai porti dietro? Che te lo vedi? Queste estate vanno a mare Perché stavo buttando tutto quanto nel cazzo nero? Perché io non si sopporto più. Giovanna, quello che ti volevo dire è che sono in cinca. Questa te la faccio pagare. Lei ti ha rotto il cazzo di lui perché lui gli fa schifo. Lui non ci fa. Allora tu, che farebbe? Sì. Sì. Che farei? Sì, tu, che farei? Cinca, dove sei? Oh, dica! Ma infatti che si, tra un po' champagne e codione, quando se ne vanno sui quattro quarti, ti chiede a capare di cuore. Viaggiamo. Dai, ma che te frega? Guarda che così entri un gatto e non ne esci più. Ma lupo. Eh, vabbè lupo, già ci stai dentro, hai visto? Gli e te non siamo fatti l'uno per l'altro. A me piacciono le donne. Ma pure a me. Ma che così. Buon appetito. Grazie. E se ne avrà fatto quello che porta a Yermann? Oddio. Bu, bu, bu. Gatto, attenti ai video. Mi dovevo ricordare una cosa, ma non mi ricordo che cosa mi dovevo ricordare. Ma bimino, mi lo sarà arrivata la cosa, la Tarquinia. La Tarquinia. Nuovo un filo, Burlo Stiglio, Ancomazio, Sergio Citti, Sergio Duglio, e Tarquinia Superboli, Portaggio, ma ricordavo a tutti. Per questo ho fatto il nuovo Arcoso. Arcoso.